Le canzoni di Biagio Antonacci accompagnano l'arrivo del corteo funebre del cantante preferito da Stefania, che chissà quante volte lo ha ascoltato insieme ai suoi piccoli angeli. Poi l'arrivo dei feretri in un'area all'aperto vicino alla chiesa di Santa Caterina di Gizzeria, accolti da un lunghissimo applauso. In tanti hanno voluto partecipare alla celebrazione per dare l'ultimo saluto a Stefania, Christian e Nicolò, le 3 vittime dell'alluvione dello scorso 4 ottobre. Le bare sono una accanto all'altra. Su quella di Nicolò, ritrovato ieri mattina dai soccorritori, campeggiano palloncini bianchi, candidi come quella vita spezzata troppo atrocemente, mentre su quella di Christian i colori della squadra del cuore, il Milan, e proprio papà Angelo ha deciso di indossare quella maglia, donata con tutto il cuore da un calabrese doc come Gennaro Gattuso, allenatore dei rossoneri e da sempre legato alla sua terra. Ai piedi dei feretri un gruppo di bambini con indosso magliette bianche. Nell'omelia del vescovo di Lamezia, Luigi Cantafora, un monito rivolto a tutta la comunità: la Calabria non può piangere più, non vuole piangere più. Poi il ringraziamento rivolto ai volontari e ai soccorritori che si sono spesi per giorni alla disperata ricerca del corpo del piccolo Nicolò. Commozione e tanto dolore anche nelle parole della sorella di Stefania, Noemi, che fatica a trattenere le lacrime. Poi l'ultimo saluto e le bare che si allontanano sulle note di Iris.